La nostra mini comparativa delle 1000 supersportive è anche un'occasione per parlare di gomme, perché per metterle tutte sullo stesso piano abbiamo chiesto aiuto agli amici di Pirelli per farci suggerire due gomme che rendessero al meglio nei due scenari. E quindi abbiamo avuto le Diablo Rosso 3, nuovissime Diablo Rosso presentate quest'anno per l'uso stradale, e le Supercorsa in mescola SC2 per l'uso in pista. Partiamo dalla novità dell'anno, che sono le Rosso 3, e a questo punto chiediamo al nostro Francesco di raccontarcene un po' dal punto di vista tecnico. Allora, siamo alla terza serie del Diablo Rosso 3, una gomma che i tecnici hanno sviluppato per migliorare le caratteristiche di agilità rispetto al Diablo Rosso 2, e inoltre, oltre a maggiore agilità, c'è anche una migliorata performance nella guida sul bagnato. Guida sul bagnato che è migliorata sia grazie alle mescole, ma anche grazie ai nuovi intagli a forma di fulmine, molto belli anche da vedere. Mescole che sono, allora, monomescola all'anteriore, bimescola al posteriore, con una fascia centrale che rappresenta praticamente il 20% della fascia centrale, più rigida e con migliori caratteristiche in termini di percorrenza e di durata. Entrambe le gomme sono più alte rispetto ai Diablo Rosso 2. Questo permette di avere un diverso profilo sia per l'anteriore sia per il posteriore. Soprattutto il posteriore si vede che è maggiormente arrotondato rispetto al Diablo Rosso 2. Questo permette di poter sfruttare una maggiore impronta a terra e agli angoli di piega superiore rispetto al Diablo Rosso 2, per cui abbiamo tanto appoggio e tanto grip anche quando si piega forte. Per cui una gomma che riesce ad adattarsi perfettamente a moto differenti. Un pneumatico che offre tantissimo grip su asfalto asciutto e molto grip anche su asfalto bagnato. Noi durante la presentazione stampa ad Aragon purtroppo abbiamo guidato sotto il diluvio universale e abbiamo potuto notare che questa gomma ha delle prestazioni notevoli anche su asfalto non solo bagnato, inondato. E oggi abbiamo usato le Diablo Rosso 3 anche in un contesto allora un po' estraneo, la pista, con delle moto davvero potenti, 200 cavalli che le hanno stressate, ma chiediamo a Edo come sono andate. Allora, intanto spieghiamo perché abbiamo deciso di usarle anche in pista. Sono pneumatici nati per andare al meglio su strada, ma che non disegnano affatto l'uso estemporaneo in pista, perché la maggior parte delle persone che ne andranno a comprare si vorranno togliere lo sfizio occasionalmente di girarci in pista. Le abbiamo usate con delle pressioni consigliate dai tecnici Pirelli di 1,9 al posteriore e 2 per il primo turno della mattina, per imparare a conoscere un pochino le moto, prendere confidenza con la pista e sfruttare la gomma. Abbiamo scoperto una gomma estremamente versatile anche nel contesto della pista, armonica nel comportamento, agile. Abbiamo riscontrato effettivamente un aumento di quell'appoggio a terra perché infondono molta sicurezza, un riscaldamento piuttosto rapido già alla partenza dai box, che è importante perché sono gomme che difficilmente verranno usate con delle termocoperte. È logico che naturalmente dopo qualche tornata non si può chiedere a gomme che comunque nascono con un'estrazione stradale di reggere alle bordate della cavalleria come quella delle 1000 supersportive di oggi. Di conseguenza abbiamo deciso di passare a delle macchine da guerra, alle Pirelli Supercorsa SC2, che ci sono state consigliate dagli amici di Pirelli in virtù delle loro caratteristiche per l'uso che ne avremmo dovuto fare noi oggi. Allora, ci siamo presentati nelle condizioni dell'amatore medio, quindi senza termocoperte, e di conseguenza i tecnici Pirelli ci hanno consigliato l'SC2 rispetto all'SC1 perché è in grado di offrire delle prestazioni un pochino più costanti, un po' più livellate sull'arco della giornata, con diverse entrate e uscite. Le abbiamo utilizzate con delle pressioni a caldo di 2,3 all'anteriore e 1,6 al posteriore, quindi se usate le termocoperte regolate pure la pressione su questi valori già ancora prima di utilizzarle. Diversamente provate a fare un paio di giri per farle entrare in temperatura e verificate la pressione a caldo. Francesco, adesso raccontaci come vanno al lato pratico. Beh, la cosa che stupisce è sicuramente il fatto di non aver utilizzato le termocoperte, di essere entrati in pista con le gomme, diciamo, fredde, e nel giro di un giro e mezzo la gomma entra in temperatura ed è già utilizzabile. Forse il limite maggiore è nostro, nella nostra testa, perché effettivamente si può dare del gran gas e con queste moto ce n'è davvero tanto. Vengono stressate a dovere perché qui parliamo sempre di moto da 200 cavalli e alla ruota ce ne sono davvero tanti, e anche in termini di coppia, per cui lo stress per questi pneumatici è davvero improbo. Adesso sinceramente io le
le conosco da parecchi anni queste gomme, abbiamo seguito varie evoluzioni, siamo arrivati a dei livelli altissimi in termini sia di grip a centro curva, in termini di frenata, precisione. L'avantreno è davvero fermo, a me è una cosa che piace moltissimo, è in fase di frenata, inserimento, cosa che si nota soprattutto con la Ducati. La moto rimane sempre molto precisa, la carcassa sostiene bene, davvero un bel pneumatico. Il posteriore poi permette in uscita di curva di fare i numeri. Si prende in mano il gas e, elettronica o no, noi abbiamo delle spie che indicano quando subentra il controllo di trazione. Effettivamente possiamo notare che il grip offerto in giornate come queste, qui siamo più o meno a 34-35 gradi, l'asfalto non lo sappiamo ma è bollente. In termini di grip il risultato è notevolissimo, le gomme lavorano bene e permettono di aprire tanto e di non fare entrare i controlli di trazione, perché io sinceramente di spie lampeggianti oggi non ne ho viste. Io tra l'altro farei anche notare come una cosa molto interessante è l'usura regolarissima su tutte e tre le moto, con tre moto molto diverse come comportamento, come ciclistica, come erogazione del motore, che hanno consumato in maniera estremamente omogenea il posteriore, a dimostrazione del fatto che si tratta di una gomma molto versatile, che lavora bene con tutte le ciclistiche e che non induce dei comportamenti strani o comunque dei rendimenti che non riescono a essere sfruttati anche dall'amatore comune. Tra l'altro questo tipo di usura estremamente regolare è quantomeno sintomatico del fatto che a seconda del vostro livello, del tipo di cavalleria, del vostro tipo di guida, sono gomme che sono in grado di supportarvi adeguatamente per un'intera giornata in pista. Parliamo di 5-6 turni su un tracciato impegnativo come questo, con un asfalto con tanto grip e vi lasciano finire la giornata ancora ampiamente in condizioni di sicurezza, senza comportamenti anomali. Quindi le promuoviamo? Assolutamente sì. Ragazzi, non c'è motivo per non sceglierle.